Gentili spettatori, oggi siamo qui per comunicarvi una bellissima... Cazzo, ne ho capito? Ma smetti di guardare i Clash of Clans che non se lo caga più nessuno Siamo qui per comunicarvi che il canale innanzitutto non è morto Secondo, c'è un creeper, esploderò alla fine video Abbiamo deciso di aprire un canale di doppiaggio, insomma Doppiaggio fatto alla cazzo di cane, siamo solo due persone Ma abbiamo trovato una cosa fighissima da doppiare Ma è una roba stupenda Ma... Il mio po... Questo romanzo, sta cazzo di occupare Ok? E niente So benissimo, sembro un copo di notte l'età Allora, innanzitutto Allora, il canale di doppiaggio, siamo solo in due È vero, ma abbiamo trovato certi video che... Via sta merda Abbiamo trovato certi video che Dove contengono, per l'appunto, solo due persone Che so, battaglie rap, ho già detto tutto Sì, è epic armato all'office, l'hanno capito, suppongo Ma sì, stai zitto E niente, a parte questo magari ci saranno anche vari altri doppiaggi Che magari i youtuber più famosi di noi non hanno fatto Perché, non so, non gli piacevano, non gli interessavano No, lo faremo noi Con... Cioè... Noi due In un modo... Demenziale No Ok, ora fanculo questa benessa e guardate la Maronne Siamo tornati in merda 130 No Io sono un po' con la maschera Io sono il Saitama fatto malissimo Fermo, fermo, fermo Posso prima mostrare al pubblico come si fa a bugare una giostra? Io credo che lo sappia Io credo che lo sappia Boom E ora tutta la giostra si buggerà No No Non puoi picchiarmi Devo mostrare il bug No Ok Bitch Bitch Fatti sotto Madonna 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 Io sopravvivo, troia Eeeh, demitra Eh Volevo Pensava Avrei sperato Stavolta Ragazzi, com'è fluido il computer Perché? Perché l'ha cambiato Oh, shit Fluido, vabbè Maffanculo Oh, oh, oh Oh, mio Dio Sono faccio meglio Sopravvive Yeeeeh Che cazzo fai? Non mi puoi uccidere così Non mi puoi uccidere No, no Bastardo Sto facendo un street Perché sei brutto Con la brutta barba Che hai Una barba meravigliosa Mi hai insultato la barba Ma, Dio mio Oddio Che cazzo hai fatto? Tu, che cazzo hai fatto? Oh, oh Tu, devi morire Sei un pericolo No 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 C'è, com'è che... Another one Oh, shit Sai che se colpisci tipo questi cosi qua Succede una cosa fantastica Ti vuoi scantare malissimo Sì, rompili Cioè, devi prenderli a pugni così Dai, rompili Ah, lo devo fare Io lo faccio Non c'ho problema Guarda Non si rompono neanche Guarda Oh, cazzo Oh, oh Oh, oh Oh, oh Posso saltare da te però È troppo tardi Ho finito al bici Oh, oh Aiuto, Luca Adesso sei morto Oh, oh, shit Ah, oh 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 Si Victorious Oh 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 Bastardo Non mi abona Minca Voli Voli Porca Oh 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 Troia Bastardo Ma Oh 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 Yes Ma se mi hai tirato un cartone No, ho tirato un cartone Sai che ti cerco di fare le testate? Si, lo so Eh Ma mi hai tirato un punto No, non ci sta Rallentatore Cosa devi fare, no? Vieni qua Ok Vieni qua se hai detto Cazzo, arrivo Sono qua Sono qui Ah C'è questo vetto che continua Non so Non so come ho fatto a non cadere Ne Arrivo, pensa di me Eh, volevi Sto parlando anch'io Sto parlando anch'io Sto parlando bellissimo Ok Ok Arrivo merda Mi hai arrivato dentro Addio Casa mia Guarda Guarda che bella Casa mia No, Luca Venga Si spenga Aiuto Aiutatemi Oddio Cosa Non stavo nemmeno toccando il controller Oh No Oh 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 Madre Dei Dios No, ti do un punto Eh no, amico Ahia, mi hai fatto la bella What? My big ass Sì, stiamo registrando i guardati Professionali No Sì, voglio fare il bug Oh! Ai, kick your trasero, perro Vede! Sì, comenta Vai Yes Ma te il culo Ma che io, bitch No No Eh no What? Oh Cioè, quello che mi è andato da più in Vai What? No, tu te ne torni Il signore è la tipica presa per il culo No No, tu te ne torni fuori Oh, shit Come si riparte la situazione È morto il mio Dimmi che avevo un po' di fredda, eh No Yes Yes Oh, la testa Oh, shit Bella Ma è stata di più Tengo la faccia Porca matosca Dove sono io? Dove sono? Li sto tenendo uniti Ma io non so dove sono Io li sto tenendo uniti Aspetta, gira No Ma io non so dove sono Dove sei, Luca? No Yes Era finuto Yes Era tutto tenuto Eh, non lo so Ma questa volta l'ha vinto io Luca Dun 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 Eh, eh Dun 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 Sai che faccio? Io sono temerario Io spaccherò uno di questi Ma quello anche io Ma che cazzo Ok, quindi lascio questo Yes Ah, no Non mi staccare la maschera No No, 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 no Yes Cos'era? Ui Era mio Ui Ui Arrivo figlio di Trojan Oddio Ti sei gliciato tantissimo Il mantello ah fuck off no vai in giù, tu vai in giù ishi, proprio ishi sto volando Jack ah io mi salvo ultimo round ultimo round se perdo questo round mi tolgo la maschera e se perdo io e si cazzo indiretta pronta a uscirlo Luca sei pronta a uscirlo e si cazzo e si e si no no a B C E H L J prima c'è la J Incolto no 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 Hai vinto Via questa maschera Via la maschera Via la maschera Via la maschera Ah mi sono chiamato la mano No Mettitela Non te la metti Non è un po' da per il video VACAZ Do it Just do it Don't let your dreams be dreams Do it